crybabies, crybabies, magic tears mille avventure in un mondo magico scontrirai storyland Pinocchio, che naso! è impossibile addormentarsi con questo grillo qualcuno deve dirgli qualcosa signor grillo, devo dormire sono una bebè piccola, sai? ciao coni cosa c'è? non riuscite a dormire? quel cric-crim mi fa diventare matta ma quel grillo che cos'ha? la polizia, punirlo dovrà penso che il rumore provenga da là che cosa succede a storyland? che sonno c'era una volta un bebè che mentiva continuamente come le marionette negli show ehi, guardate! di là! incredibile! ce ne andiamo? si, è sempre la stessa storia non andate, ve ne bebè! ehm... non so dove sia la mia marionetta si, si, certo! quando la trovo farò uno show per voi promesso! ci avete fatto caso? come un albero gli cresce il naso si, è vero! accade molto spesso divertente, vero? ehm... diceva di aver perso la marionetta ma ce l'ha proprio lì! è vero! vediamo! come ti chiami? sono Pinocchio Pinocchio, la marionetta ce l'ha in mano caspita, era proprio qui non me ne ero accorto sono super sbagliato che strano il naso è cresciuto ancora beh, ora che hai trovato la marionetta puoi iniziare lo show, no? si, si! no, non posso perché... perché... sono malato si, ho un gran bel raffreddore eeeh... questa cosa è sospetta qualcuno sta mentendo ora ti misuro la febbre tu non hai la febbre Pinocchio, la febbre non ha una bugia questa sarà perché menti così? io? io non mento mai ehi! attento! il tuo naso cresce quando menti no, no, no! non è vero! non ho detto nemmeno una bugia in vita mia te lo giuro! wow! guarda come cresce è così grande non riesco proprio a vederlo wow! che ne dite se? oh! attenzione! oh! è così lungo che si impigliano le cose ah ah! si! sembri una bandiabiti è così lungo che puoi farci l'equilibrista ehi! giù dal mio naso un po' di rispetto oh no! creak! creak! mi dispiace creak! non volevo oh! sono incastrato! che nasa buglio! creak! tutto bene? dice che il naso blocca l'entrata e c'è tanto buio lì dentro oh! poverino ha paura! vi prego aiutatemi a salvarlo ma certo! e uno due e tre creak! naso in arrivo! vedi che succede sementi? le bugie portano solo guai e fanno venire il naso super lungo beh la verità è che c'è un motivo per queste bugie volevo tanto gareggiare a salto in alto e mi serviva un palo lungo bisogna essere un po' matti per voler usare il naso per saltare è che non ho mai vinto il primo posto e volevo essere il migliore in qualcosa che senso ha mentire se puoi essere il migliore con la marionetta e rallegrare gli amici? hai ragione ho ferito i miei amici mentendo e anche te posso vivere senza vincere una gara ma non posso vivere senza gli amici il mio naso! guardate! ha detto la verità! ora puoi fare lo spettacolo con la marionetta sì! non vedo l'ora di sorprendere i miei amici potrei raccontargli la storia del bebè il cui naso non smetteva di crescere grazie bebè e fu così che il naso di Pinocchio normale ritornò e tutti i suoi amici rallegrò guardate! alieni! non mentire! o ti crescerà il naso come Pinocchio! ed è la fine di un'altra avventura grazie a tutti! grazie a tutti! Grazie a tutti.